Amore! Mi lavo i piedi Mi lavo i piedi Amore, dove sto piani a stare? La bimba! Dai, dai! Mi lavo i piedi Due Andiamo, amore! Ciò piani! Non ciò piani! Amore, andiamo a casa! Amore, andiamo a casa! Ah! Ah! Noi! Non andiamo a casa! C'è il bimba! No! No, c'è il papà! C'è il papà! Ma, bella! Piano, vi fate male! No, no! Eh, perché li bagnano i vettibattoli? No, no! Ma sei con l'aurora, via! No, no! Non lo vieni! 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 Sìa! Vieni! È f нами! Arei